Siamo desideri e sogni. Siamo sogni fluttuanti, eterni segreti. Siamo immensi, mutabili e instabili. Siamo sogni di sguardi struggenti e ora distanti. Siamo sogni svaniti, mai esistiti, spesso concepiti in una sola mente stanca. Siamo stelle cadenti, che occhio non ha potuto scorgere, in mezzo a finte luci e abbagli accecanti. Noi siamo sperdute idee, infrante in scogli di tenerezza. Superfulo e immagini di un album sbiadito, andato buttato e bruciato. Un album dai ricordi doloranti, di quel che non è stato e mai sarà. Siamo sogni e continuiamo a sognare, parole e frasi, scritte col calore di un bacio, dal cuore. Grazie a tutti.